old. This way his steps inclining, his scarlet plume waves o'er his brow, and his velvet cloak hangs low, playing in careless flow. Sono più gendarmi a Sperlonga? C'erano. Due li hanno ammazzati loro e gli altri li ha portati via fra diavolo. Avanti, andate sicuri, fino a fondi la strada è sgombra. Ne veniamo noi. Va bene, eccellenza. Cammina! Carogna, cammina! Un momento. Voi quattro a cavallo andate con loro. Vi faccio scortare fino a fondi, così non avrete paura di fra diavolo. Valichiamo i più ispidi sentieri, tra-la-la-la, tra-la-la-la, tra-la-la-la. Nel periglio viviamo, tutto sfidiamo, nulla mai ci fa tremor. Ma se lo dicono tutti che la strada è mal sicura? Non avrete paura dei briganti, spero. Con quello che si racconta di loro. Storie, tutti ne parlano e nessuno li ha visti. Li avete visti voi? Io? No. Ecco. Che significa? Neanche l'America ho visto, eppure c'è. Il signore ha ragione. Permettete, avvocato Callari, le storie dei briganti sono tutte scuse, cara signora. Un marito va a Roma, gli capita un'avventura, resta fuori più del previsto, torna a Napoli senza il becco d'un quattrino e che dice alla moglie? Ho incontrato i briganti. A sentire la gente, le strade ne dovrebbero essere piene. Ma non tutti i briganti si appostano nelle strade. E bravo Carletto. I signori si conoscono. Altro che? No. Meravigliata? Lo credo io. In 4 ore di viaggio non vi siete scambiati né una parola né uno sguardo. Come due strani. E invece eravamo amici. E adesso? Nemici forse? Peggio. Parenti. E avversari. Politici? No, giuridici. Ma questa volta non la spunti in tribunale. Carletto. Tua sorella è sensibile. Lasciaci in pace. Se avrai ragione lo direi.
Thank you.